giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Domenico Umbro per il quarto anno consecutivo è presente al Book City di Milano 2020 come musicista nei progetti culturali presentati dall'associazione Da Ischia l'Arte d'Ila. Infatti ha proposto concerti da solista nel 2017 nell'auditorium del Museo delle Culture Mudet. Nel 2018 ha suonato sia nell'Aula Magna della Società di Incoraggiamento Arti e Mestieri, SIAM, sia nell'auditorium di Mare Culturale Urbano. Nel 2019 ha suonato brani musicali di Roberto Prandin su testi di Bruno Mancini nell'Aula Magna della SIAM e nell'auditorium di Mare Culturale Urbano. Sue succinte biografie sono presenti in diverse antologie pubblicate a cura di Bruno Mancini e di Roberta Panizza, con la collaborazione della testata giornalistica del Dispari di Gaetano Di Meglio, tra le quali vanno citate Una pagina, un'emozione, Penne, note, matite, Magari un'emozione, tutte edite dal sextante di Marapia Ciachi. Non c'è più sogno nel mio destino. Uccidere la morte come un chiodo al muro. Il ricciolo biondo del pupo, dondolio di pesci tropicali. Accenderete la vita come un bagliore. Un guizzo di serpente corallo, di chimiche meduse. Nella mia vita il sogno. Nella mia morte il dubbio. Eppure se di Bruno Mancini.
Eppure se tu fossi stata violata, il vicino di casa maledetto, se nel fatato mondo d'innocenza tu, come madre baldracca del figlio di puttana, tu fossi stata come vergine immolata nel tempo d'Efeso, tu fossi stata violata come gazzella indifesa dal branco di lupi, tu fossi stata violata nella grotta pollaio come una preda soggiogata all'amico di famiglia, tu saresti rinata tra le mie braccia di pescatore d'emozioni, incubata in un tenero affetto, oltre ogni possibile attesa, alitata dal vento del sud che cancella le orme maledette dei tanti vigliacchi stupratori, e non potresti perdermi. Io sono vento, io sono forza, io sono crudo esempio di follia, spingimi nei tuoi dilemmi di lupa insoddisfatta. Nessuno avrà il tuo scalpo. Modifica il tuo stato, rimuovi l'occupato e vieni al sole. Questa poesia, Paura, è tratta dal libro Nato di Mana. La voglio riproporre. In effetti, questa poesia fu scritta alcuni anni ancora prima dell'uscita del libro, dunque risale appunto a oltre 40 anni fa, ma è molto ma molto attuale. Paura. Nu lampa in to cielo serena, ponate, ponate, nu tuona una nuvola scura e po' acqua zuffun. Paura, paura da gente, paura da folla, paura in amica, paura in l'amore, paura per i figli, paura della vita, paura della morte, paura. L'affanno, ma vasto respiro, nemica sto mondo, ma riesta tu sola. Con forte sta penna, bellezza sto cuore, grandesima sto occhio tu, Napola. E invece tu pure m'inganna, e strascina si orna senza ombre speranza, cosciata la morte. A ogni angolo via i tremi e paura. Paura lo sangue, paura lo fuoco, paura lo male, paura la vita, paura la morte, paura sta morsa nacciare che stringa. Paura, paura, paura.
più profondamente il suo sogno sia verso esperienze vissute. Le poesie sono tante, tutte belle, io non ho scelta una così bella come le altre. Ignazia la tempesta. Un altro giorno si allontana, è vero. Ma tornerà se solo avvolgo il mulinello dei miei ricordi senza nome, stretti in capitoli numerici. Passivi segreti serbati da una passa di 7 lettere e di 5 numeri. Dopo 3 anni avanza una tempesta. Sento correnti di aria fresca lambirmi le caviglie. E vedo, immagino, vedo legioni di zanzare volare verso il ricetto d'alberi. E vado, immagino, vado da lei, che mai non fugge in cerca di unità. Ho voglia di nudarmi, uscire per mezz'ora a cielo aperto e poi vociare a muso duro. Fulminami, io sono il tuo bersaglio, colpisci al basso ventre, creando un rombo, tu, che scuota gli assonnati. Soffro il dilemma tra luce e buio, Ignazia, la tempesta, avanza e smuove il casco di banale sospeso alla trave del casazzo. Procede, variando ombre intorno alle pareti della stanza, per l'oscillare dei lampioni sulla strada. Nemmeno il tempo di capire l'attimo. Fenomeni aumentano l'intensità. Se solo avessi modo di incontrarla, bagnami, affrontami. Tu passerai, io resto. Oppure sarò un vento di tempesta, rimbomba rombando lontano, in deviazione verso la valle dei uomini, ottusi che non sapevano competere. Eppure cenerendole verso scarpetta di cristallo in fuga verso casa, a mezzanotte, lasciando traccia al principe dei sogni. Che faccio? Leggo un'altra poesia? Devo leggere? Allora leggo tutto il libro? No, mi faccio spaventare. Come vuoi? A me piace la poesia. Le piace la poesia? Adesso abbiamo una grande sorpresa. Che faccio? Ne leggo un'altra? Sì, un saldo, un road, è il titolo di questa poesia. Si tenta e si ritenta, si prova e si riprova, si gira e si rigira, si volta e si rivolta, volteggio rivoluzione. E viene il giorno in cui si pensa, l'accavallarsi delle lancette, orologio a cucù con cassa di legno, spero davvero che sia oppresso da altri impegni, amanti e mogli, peccati e giuramenti, batracche e stanze, un saldo, un luogo, amici in fuga dai problemi e fissi costanti nei bisogni, lasciano i grattacieli puntati in alto, nessuno è giunto al centro della terra. Allora, bravo Bruno, un applauso. Passo la parola. Yeah.
A te, compagno mio. Ciao Sabatino, mi manca assai. Ci manca. Ci manca un sostegno tuo, che trovo sempre parole. Ci manca un sorriso tuo bello. Che bella sembra dire la napoletana. Quando sono desideri e ricordi, volate via con te in giro. Ti ricordi il risato e il fessario che ricevo. Ma quanta storia raccontata, ma manca assai. Sono sicuro che stai in coppia in nuvola e ci guardi e ci senti. La notte sia la stella più bella di lucire. Mo' sei tornato a tenere il cuore e una creatura. Dolce dolce e niente più. Che mi hai combinato? Ma che rimane? Rimane un ricordo come fosse la musica del cuore. Tu pensiero che in coppa sta terra non si scorda più. Di Maria Monti. Quando venisti a prendermi ero così piccolo, entrai nella tua mano, dicesti che ero il più bello della cucciolata, mi portasti a casa, un bimbo, tuo figlio, mi accettò con gioia, divenimmo amici, cresciuto mi insegnasti il gioco della caccia, mi dicevi, bravo, qualcuno ti diceva, lo vendi? Rispondevi, no, e il mio cuore di cane ne gioiva. Io ti amavo, anche se mai mi facevi una carezza. Gli anni sono passati, sono diventato cieco, sordo, malandato, dimenticato, solo con poco pane e acqua. Quando ti sento passare, il mio cuore di cane freme di gioia. Vorrei venirti incontro, ma sono legato e la catena è corta. Stasera hai detto a tuo figlio, ormai divenuto uomo, domani uccido il cane. O lo abbandono, non serve più, un peso morto. Signore Dio, fa che stanotte io muoia sotto il suo tetto, che egli non debba sentire il rimorso del suo gesto.